Dolci car figli miei, che per paura di pestifera morte, morte amate, solpe diversi lochi che cercate, dove fama si spegne e il ben non dura, l'onor non sta nei boschi, ove avventura dietro alle bestie, bestie diventate. I uom indegni si fanno alla cittate, né uom può dirsi chi non si misura. De' ritornate agli esercizi vostri, che in ogni parte ha potenza la morte, dico qui in terra e non si de' negare. Amate chi la verità vi mostri e fate del cor rocca e l'alma forte, perché paura, onor, non vi può dare. Dov'io dovete stare, che quando il tempo sarà da fuggire, figliuoli, anch'io con voi vorrò venire.